Adesso ti farò un piccolo esame per valutare il tuo grado di preparazione Quando è morto Alessandro Manzoni? No, è morto Alessandro Manzoni Buraccio, io sarei un manco che stava male Ma veni, fammi il posto, conto Ma papà, ma io dov'anni c'ho il San Jurano E beh, ma che me lo fa scoppiare il cervello? Quali sono le province della Lombardia? Ah, quella è facile, è il Milan e l'Atalanta Trova il perimetro Ma professore, io sto perimetro non lo trovo A me mi sa che sono soffregato Non sei riuscito a trovarmi il perimetro? Ma che fa? Lei prima si perde la roba e poi si abbia con me Non te fa fregare Canta insieme a me Guardarmi A Giova? Che fai al giardino zoologico? Cine E a quale gabbia te fa mette? Abbia, li sto sempre sfotte in giorno di questi senni E te faccio un grugno grosso così E come sei diventato cattivo? A pensare che te lo portai ai nocciolini? E a voi? Mamma mia, questo è incannibale Che io l'ho da mangiare? Si, arrivo Che io porto il menù O la lista dei clienti Questa c'è, ma come questo? Quando mi va? Corso, cosenza Dottore? Cosa c'è adesso? E gli posso dire una cosa seria? Eh, finalmente Sentiamo questa cosa E io c'avrei un problemino Cioè? Ho il pisello come un bambino di tre anni Ah, così? No Così Oh Digni un'altra se ce l'hai Si? Tu sai come fa passare una scopa attraverso il buco di una seratura? No Eh, sta, pizzeppo, pizzeppo Lo fa passare tra il buco E il manico Lo metti Pierino, chi ti ha insegnato l'educazione? Nessuno, signorina, lo giuro Tuo padre lo porta il cappello? Si Allora qual è la prima cosa che fa appena arriva a casa? Ma a pisciare, signorina Se sei come me Non te preoccupa Alla vita è meglio tagli del cu Canta insieme a me Oh, ma la puoi pentare con sta lagna? Ma che lagna? Questa è Beethoven È dembitone No, Beethoven È musica classica Se ne vede che non te ne intendi Eh si, perché te? Certo In famiglia siamo tutti appassionati Pensa a un fratello che suona da cinque anni al conservatorio Ammazza, so cinque anni che sono Ancora gli hanno aperto Dagli al mento Dagli alla mascella Molto tempo Cosa c'è? Ma che te prega adesso? Ma te lo fai i cavoli tua? Un graffaravento Lo sai Ma che te prega Ma come lui canna ridi Ridi finchè te va Non te fa frega Ma ricordatevi Che di Pierino ce n'è uno E tutti gli altri Sa nessuno Ah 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 Ma che te prega Ma che te prega